Dauvert, il camerario di Monpensiero, cominciò a sospettare di me dal giorno in cui fui ammessa a corte come scritturale. Addirittura mi scambiò per un esperto di negromanzia quando si accorse che Sua Eccellenza aveva trascorso il pomeriggio del 20 giugno a ripetere la discendenza di noi Macchialecco. Da Barba Yerarat viene Osea, da Osea viene Isaia, da Isaia viene Elia. E dopo Elia chi viene? E come si chiama il germoglio di pianta che zia Mosè si portava dietro? Ogni tanto si avvicinava fingendo di comunicare segreti militari, ma riceveva in cambio sguardi distratti, occhiate di insofferenza. Non c'erano grosse novità e non so se per gioco o per scaramanzia, ma un pensiero. Preferiva bruciare l'attesa dei nemici riempiendosi la testa con le mie fantasie. Siete una famiglia particolare, diceva. Era strano che un uomo come lui ascoltasse proprio me. Un ragazzo di 12 anni che non aveva credenziali per stare di fronte a un futuro sovrano, se non le parole di mio padre, che mi aveva paragonato a un pezzo di pane intinto nell'olio. E io mi accorgevo che non solo Pierre Dauvert, ma anche i capitani che gli avevano giurato fedeltà fino alla morte si domandassero che razza di prodigio fosse avvenuto nella testa di Monpensiero. Se aveva dimenticato il pericolo di Gonzaga per mettersi ad ascoltare le storie dei Macchialecco. Voi credete in Barba Yerarat, mon petit écrivain? Si giustificava lui, è una gran fortuna. Per Dauvert cercava di opporsi. La guerre, mon roi. La guerre. Continuava a dire con una voce arrabbiata. Invece, Monpensiero era felice quando gli parlavo di Barba Yerarat e confessava che invidiava noi la mia famiglia, il mio sangue, invidiava la nostra cieca fiducia nelle profezie di un uomo che aveva l'anima capace di volare come un'aquila. Ogni tanto si fermava, mi squadrava dalla cima dei cappelli ai piedi, stava lì come se avesse da confidarmi un gran segreto. E alla fine si lasciava sfuggire un segno con la mano. Plus vie, mon petit écrivain. E io tornavo a raccontare da dove avevo interrotto, cioè dalla Grande Maison di Manouria, dove la voce di Barba Yerarat vagava sugli stipiti delle porte, anche dopo il suo viaggio a Barcellona Onnipotente. Qualche volta, quando lui non c'era già più, si sentiva un respiro di notte, pareva il fiato di un gufo strozzato o il trillo di un canarino. Soffiava il vento, sbatteva una porta, il cigolio di una finestra si prolungava in una specie di pianto o di riso e tutti si fermavano in attesa di capire. Il pianto e il riso di Barba Yerarat, dicevano, e si rassegnavano alla felicità che la sua anima fosse lì ancora insieme a loro. Erano questi sospiri ad aver fatto fiorire una fila interminabile di leggende intorno al nome di Barba Yerarat. Che si muovesse al buio meglio di un gatto, che sapesse volare come gli uccelli, che non aspettasse mai il sole per svegliarsi e pretendeva che nessuno in famiglia restasse nel letto dopo di lui. I Macchialecco andavano famosi in Trebisonda per essere i più mattinieri. E quando i pescatori del Mar Nero tornavano a riva e si fermavano a contrattare la merce, nei banchi dei mercati, nella grande casa di Manouria si lavorava ormai da tanto che pareva l'ora di apparecchiare per la cena.
Davvero un Dio invincibile, interrompeva mon pensiero. E après la riva in Italia. Tutto diverso, una parte dei Macheleco non era sopravvissuta dopo lo sbarco a Brindisi. L'aria invasa dalle zanzare, lo sforzo del viaggio, chi può dirlo? Mio padre si era trovato tutto solo, con una bottega da governare, la migliore della zona per sciogliere l'oro e cucire grappoli di rubini. Aveva già raggiunto l'età in cui zii e cugini, se avessero continuato a vivere con Barba Jeralat, gli avrebbero domandato: in che tempo vorrai favorire prendendo moglie i disegni dell'Onnipotente? Un giorno, mentre passeggiava per le vie di Attella e pensava ai patriarchi di Terbisonda, gli era arrivata una voce dal cielo: busserò a casa tua e tu mi aprirai. Si era guardato intorno, non c'era che un mandorlo vicino a lui, basso e secco, un albero che non era buono nemmeno da far fuoco, ma che poi, nonostante fosse autunno, si era coperto di fiori bianchi con il suono della voce. Mio padre si era accostato al tronco e aveva alzato gli occhi. C'era una tunica marrone abbracciata ai rami, su in alto, quasi in cima, e si era ricordato di ciò che raccontava Barba Jeralat. A Gerusalemme aveva detto: un mio antenato ha visto un uomo vestito come te, amico del potente Saladino. Gerusalemme, aveva esclamato di meraviglia la voce che veniva dal mandorlo. Tutti vorremmo abitare a Gerusalemme. Io ci vado ogni giorno. Mio padre aveva spalancato gli occhi di meraviglia. Per spostarsi da Attella a Gerusalemme ci volevano almeno una settimana di cavallo e un mese di navigazione. Come poteva costui andarci ogni giorno? E gli era bastato sostare sotto il mandorlo, respirare il profumo dell'eterna fioritura per convincersi di aver incontrato non una persona qualunque, ma l'indovino dei sette cieli, un profeta come Barba Jeralat, su cui l'Onnipotente aveva appoggiato le mani. Passato il primo giorno, mon pensiero convocò la popolazione per un comizio proprio sotto l'albero che aveva parlato con la voce di Fra Antonio da Bitonto. Il cielo era velato da nuvole basse, eppure non c'era speranza che piovesse. E davanti all'ucciera di Francia stava impallata una schiera di gente così sporca da essere confusa con i garzoni addetti a caricare e scaricare farina nel mulino vicino al fiume. Pier Dauberto si informò e scoprì che non erano imbrattate di farina ma di polvere. Chi poteva? Aveva caricato pietre, murato le porte delle abitazioni e fortificato le finestre. Cercavano di difendersi dalla guerra ormai vicina. Un pensiero non lasciò trapelare di sentirsi in trappola e si fece trovare con la corazza e il mantello cremisi, addosso elmo, gambali e gorgiera ben sistemati, spada lucidata al fianco. Decise a mostrarsi nell'atto di chi ha forza da vendere.